Ascoli Piceno, una delle città più belle al mondo, la mia città, un gioiello, un gioiello tutto italiano. Io torno sempre ad Ascoli, anzi in questo momento sono ad Ascoli. Vivendo a Milano sento la nostalgia di questa stupenda città. La città offre tantissime cose, dal cibo, il cibo insperabile. Abbiamo le olive alla scolana, ma poi camminare in queste rue, in queste rue assorbite dal profumo del cibo, un qualcosa di fantastico. Ascoli Piceno ha anche un bellissimo salotto, piazza del popolo, unico al mondo. Ascoli Piceno, la mia città. Ascoli Piceno, l'arte di meravigliarti. Musica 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 Musica